E salve a tutti ragazzi su questo nuovissimo video di Hacking ragazzi. Oggi ti porto un nuovo video, anche un nuovo gioco su questo canale. Ma non nuovo perché mio fratello aveva già portato questo video sul canale, l'aveva già portato, quindi non è proprio nuovo. Ok ragazzi, prima di iniziare ragazzi vi dico grazie perché il video di ieri vi è piaciuto tanto. Avete lasciato più di 3 like e tanti di voi l'ha guardato il video. Mi sarà più di 50 views, non so quanti, ma tanti di voi ha guardato il video. Molto grazie ragazzi, sono molto felice. Quindi mi raccomando ragazzi, continuate a guardare i miei video se volete. E se voi volete che porto altri video, lasciate 7 like. È importante, andiamo su veloci. 7 like e veniamo ragazzi. Niente ragazzi, io ho già pianificato, se voi conoscete Mirko Alice, è una coppia di YouTube che se vediamo se sto qua riuscirà a indovinare Mirko Alice, se voi conoscete. Tante persone dicono che Akinator è impossibile da superare, però vabbè, proviamo ragazzi, io vado. Vediamo se riuscirà a indovinare Mirko Alice. Cioè, se voi conoscete. Ce l'ho di me, vabbè, let's go. No thank you. Ok ragazzi, ho stupito via perché era in italiano, quindi no. Il tuo personaggio è femmina? Sì, però c'è anche il maschio, quindi sì. Cioè, ci sono due. Il tuo personaggio vive in Italia? Sì. Il tuo personaggio ti conosce di persona? No. Il tuo personaggio è stato scoperto grazie a YouTube? Beh, sì. Nico Alice, Mirko e Alice sono stati conosciuti, ma non tutti, però sì. Il tuo personaggio gira dal video su Minecraft? No. Il tuo personaggio è dei Mirko contro 3? No. Il tuo personaggio ha i capelli biondi? No. Il tuo personaggio va a scuola? Non credo più. Il tuo personaggio ha cantato una o più canzoni? No, non credo. Il tuo personaggio ha un cellulare? Quindi sì. Il tuo personaggio è un gamer? Per adesso ragazzi non ho portato un gamer sul canale, quindi no. Ragazzi, non sa, se non indovina ho già vinto, quindi sì. Il tuo personaggio ha mai avuto figli? No. Il tuo personaggio vive con un cane? Ragazzi, un video ho visto un cane, però non lo so, Non lo so. Il tuo personaggio è famoso, i suoi disegni? No. Il personaggio è un youtuber? Sì. Il tuo personaggio ha capelli colorati? No. Il tuo personaggio si occupa di make-up? No. Il tuo personaggio vive all'estero? No. Il tuo personaggio lavora in coppia? Sì. Attenzione ragazzi, Il tuo personaggio si chiama i suoi unicorni? No. Ragazzi cosa? Il tuo personaggio ha un gatto? Sì. Il personaggio ha mai avuto capelli rossi? Non lo so. Il tuo personaggio ha tatuaggi? No. Il tuo personaggio è fidanzato con un youtuber famoso? Beh, famoso esagerato, però sì. Beh, famoso. Vabbè. Il tuo personaggio lavora con bella faccia? No. Il tuo personaggio ha e che fare con il mondo dei videogiochi? No. Non so ragazzi. Il tuo personaggio ha capelli rossi? No. Il tuo personaggio ha avuto video di scherzi? Sì, ma di brutto. Il tuo personaggio ama i gatti? Sì. Il tuo personaggio fa parte del duo di Namanti? No, ragazzi, non so. Oh, no. Sto pensando a dice coppia di coppia che scoppia. No, ragazzi, ha indovinato. Sì, ragazzi, proprio Alice che coppia che scoppia. Grande, giusto. Mettiamo sì. E adesso ragazzi andiamo contro chi penso, ragazzi, penso. No. La pubblicità. Ragazzi, io adesso penso un rapper che si chiama Juice WRLD. Se voi conoscete Juice WRLD, vabbè. E iniziamo, mi sa lo indovinare. No? Il tuo personaggio è un videogiocatore? No. Il tuo personaggio diventa famoso grazie su YouTube? No. Il tuo personaggio ha più di 35 anni? No. Il tuo personaggio è nato in Italia? No. Il tuo personaggio ha a fare con il mondo dello sport? No. Il tuo personaggio esiste davvero? No.
Il tuo personaggio ha i capelli, sì. Aveva capelli, perché poi è morto. No. Il tuo personaggio fa parte di un anime cartone animato giapponese? No. Il tuo personaggio fa parte di un cartone? No. Il tuo personaggio fa parte di un videogioco? No. No, ho punto due volte no. Il tuo personaggio fa parte di un film? No. Il tuo personaggio fa parte di un fumetto? No. Oh, sempre no. Il tuo personaggio fa parte... No. Ti ho detto. Beh, aveva che di sì. Il tuo personaggio è noto per la musica? Sì, ragazzi. Il tuo personaggio ha a che fare con una band famosa? No. Il tuo personaggio è un rapper? Sì. No, ragazzi, quello divina. Il tuo personaggio è americano? Sì. Il tuo personaggio è nel mondo dei morti? Sì. Il tuo personaggio fu sparato? No. Attenzione. Il tuo personaggio è di colore? Sì. Il tuo personaggio usa un pistola? Non lo so, ma credo... Non lo so. Il tuo personaggio è morto per un colpo di pistola? No. Oh, ragazzi. Non ci posso credere, ragazzi. No. Ha eliminato Juice WRLD. Come capo fa? Non so come fa ad indovinare. Un grande. Applausi. Però non so. Andiamo avanti. Ok. Ah, se mi raccomando, se iscrivetevi al canale se volete, perché così arriviamo a 30 iscritti. Se ci usciamo. No, giocare. Gioco. Ultima volta, ragazzi. Ultima volta. Non so se ultima volta, ma sì. Uno difficile, ragazzi. Uno difficile. Uno difficile. YouTube l'ho già fatto. Devo essere, ragazzi. Un giocatore che ormai non gioca più. Kakà. Dai, proviamo Kakà. Non chiedere più. Cominciamo. Il tuo personaggio indossa vestiti femminili? No. Il tuo personaggio è nato in Italia? No. Il tuo personaggio è nato per musica? No. Il tuo personaggio ha un cellulare? Credo di sì. Il tuo personaggio... No. Ah, sì. Il tuo personaggio gioca ancora a calcio? No. Il tuo personaggio primeggiava a calcio su... Sì. Il personaggio è un giocatore di basket? No. Il tuo personaggio è diventato famoso di calcio? Sì. Il tuo personaggio ha origini argentine? No. Il tuo personaggio ha mai giocato in Milan? Sì, ragazzi. Il tuo personaggio viene dall'Olanda? No. Il tuo personaggio è inglese? Beh, no, però, no, anche no. Il tuo personaggio è brasiliano? Sì, ragazzi. Ok, no, so se ho giocato su un Inter. Non lo so, ragazzi, non credo più. Il personaggio è un attaccante? Sì. Ragazzi, se lo indovina mi dissocio. Il tuo personaggio vive in Italia? No. Il tuo personaggio ha i capelli corti? Sì. No. Il tuo personaggio è forte, è forte, sì, è forte. Il tuo personaggio ha giocato in finale Champions League? Sì, credo di sì. Ragazzi. No! No, ce l'ha fatta, ragazzi. Non è Rivaldo, è un altro giocatore. Io mi trovo di no, ragazzi. Secondo te riuscirà? Io non so. Dai, proviamo. Riproviamo. Il tuo personaggio ha mai giocato in Inter? Sì. Il tuo personaggio è diventato grasso? No. Il personaggio ha capelli lunghi? No. Il tuo personaggio... Sì, credo sì, sì. Il personaggio ha mai subito tu non lo so io, non lo so. Cioè, non lo so io. Il personaggio è un difensore? No. Adesso fa un po' di video e finisce. No? Dai? No, non tornerà mai, ragazzi. Ah sì, non so. Riproviamo, poi basta, ragazzi. Poi perché poi devo chiudere il video. Perché c'è pubblicità? Non capisco. Vabbè. Il personaggio è nato. Vabbè. Ragazzi, il video finisce qui. Non ho indovinato Kakà, quindi ho vinto io. Quindi 2-1 per lui. Però ha vinto lui, però una volta ho vinto io. Non so, spero tantissimo che questo video sia piaciuto, ragazzi. Lasciatemi un like, lasciate like se volete. Iscrivetevi al canale. E niente, ragazzi, ci becchiamo domani. Ciao, ragazzi.